Ecco fatto Che fai? Come stai? Vai a lavarti Vai! Ti lo dè il bacino? Dai che fa carico Rocco? Guardami, tu non sei arrivato ce l'ho Ma cosa hai detto? Ciao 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 Come stai? Come stai? Ciao Come stai? Come stai? Vai a lavarti Rocco? C'è lavato Come stai? Come stai? Ciao Rocco? Come stai? Amore Lo dè il bacino? Era Era Rocco? Come stai? Come stai? Come stai? Stai perdendo tempo Rocco? Roo Cheap, Roo C'è? Come stai? No Non C'è? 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 Me asciò C'è? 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 dai ciao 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 Grazie a tutti.